Sinistra vai, 50 al cartello, destra 5, in sinistra 5 Sinistra 5, 50 alla pianta, destra 5, in sinistra 5, Scollino vai Per sinistra e destra 5 tra rail, in subito, destra 3 apre sporca Subito, destra 3 apre sporca Per ritardo a sinistra 3 diventa 2, 3 diventa 2 Per destra 2 Per la rail sinistra 5, 2 volte, 5, 2 volte Per la ringhiera sinistra 5, lunga 70 alla siepe, sinistra 4 diventa 3, subito, 3 subito Per la pianta ritardo a destra 3 3 70 ai vigneti, destra 2 apre, 2 apre 50 alle pianta a sinistra 2 Sinistra 2 20, sinistra 5, in destra 2, gira acqua, quella di prima Destra 2, gira acqua Via, per ritardo a tornante a sinistra 70 alla pianta, destra 4, lunga Per sinistra 3 Per destra 5, lunga tieni Per al marrone, destra 2 Al marrone, destra 2 30 al rail, sinistra 4, diventa 3 Al secondo rail Diventa 3, al secondo rail 50 alla pianta, destra 5, sudosso, frena In sinistra 2, frena In sinistra 2 In destra 2, gira 30 al verde, destra 4 Per sinistra 5 Per al rail, destra 2 In alle pianta, sinistra 2 Vai, destra 2 In alle pianta, sinistra 2 Vai Per al rail, sinistra 3 In destra 5, 2 volte 3 In destra 5, 2 volte Per sinistra 4 Sale, apre lunga Diventa 3 in fondo, sporca 3 in fondo, sporca Eccolo là, sporca 50 Dopo capitelo, destra 3 Scollina, vai, sporca 3, sporca Per alla casa, sinistra 4 In dopo canton, sinistra 2 Sinistra 4 In dopo canton, sinistra 2 50 Il muro, destra 3 Sporca Quella di prima Sporca 50 Il cartello, sinistra 5 Lunga Per alla pianta, destra 4 Per alla pianta, sinistra 4 100 Il verde, destra 5 Stai sotto, in ritardo Torna sinistra, cambio strada Destra 5 Stai sotto, in ritardo Tornate sinistro, cambio strada 100 Via, via, via 100 Alla siepe Destra 5, 2 volte In destra 4, sporca Destra 4, più sporca 5, 2 volte In destra 4, più sporca Sporca Per alla raia, sinistra 5 Sconnesso, tieni Per sinistra 5 Lunga salta Chiude alla pianta Chiude alla pianta 70 70 Il muro, destra 3 Destra 3 Per sinistra 5 In destra 4 Frena 4 frena In sinistra 3 3 Per al palo, sinistra 3 Largo 3 largo Per ai sassi Destra 3 Per ai sassi Per al palo, sinistra 4 In sinistra 5 In frena, destra 3 Sporca Frena, destra 3 Sporca Questo è 5 Questo è 5 Frena, destra 3 Sporca 70 70 Spalli, sinistra 4 Spalli, sinistra 4 Sporca Per destra 5 4 sporca Per destra 5 20 Sinistra 5 Meno 5 Meno Per destra 4 Lunga su scollina Vai Quattro lunga Su scollina Vai Per al re Sinistra 3 Due tempi 3 Due tempi Uno E due In destra Vai Per destra 4 In sinistra 5 Paura Destra 4 In sinistra 5 Paura Per allo specchio Frena Destra 5 Sudosso In frena Destra 2 Gira Frena Destra 2 Gira Per destra 4 In tornante a sinistro Destra 4 In tornante a sinistro Per sinistra 5 30 Al palo Destra 5 30 Capitello Destra 5 In sinistra 4 Taglia 5 In sinistra 4 Taglia In destra 3 Più 3 Più Per sinistra 5 Lunga lunga Sale Scollina Vai Per destra 4 Sale Scollina Vai Per destra 4 In sinistra 5 Per al cartello Sinistra 5 Scivola Scivola Acqua 30 Alla casa Sinistra 5 Meno 5 Meno Per allo stop Sinistra 2 Allo stop Sinistra 2 Perfetto 50 Al cartello Destra 3 Sporca 3 Sporca Per sinistra 5 Per al muro Destra 5 Per sinistra 5 In destra 5 Diventa 4 La siepe Diventa 4 La siepe Buona Per alla casa Sinistra 5 Per al muro Destra 3 In sinistra 3 Destra 3 In sinistra 3 Diventa 2 Array Arrayal 2 Arrayal 20 Accendo sinistro In destra 2 Gira 2 Gira Per al cancello Sinistra 4 Stai sotto In ritardo In ritardo Destra 1 Attenzione bandiere Stai sotto Destra 1 No Destra 3 In sinistra 2 Tranquillo dai Sinistra 2 Per destra 5 Lunga salta 70 Arrayal Destra 4 In sinistra 3 In destra vai Sinistra 3 In destra vai Per allo stop Frena addosso Stai in centro In sinistra 2 Frena Stai in centro In sinistra 2 Va bene Per destra 4 Vai Per al muro Destra 5 Per al palo Ritardo a destra 2 2 Per al palo Sinistra 2 50 Al tetto Destra 4 Più 4 Più 70 Sinistra Array Sinistra 4 Stai sotto In destra 2 Sinistra 4 Stai sotto In destra 2 2 Bene Via 50 Destra 5 50 Alla casa Destra 5 Per Sinistra 4 Diventa 3 Al palo interno Sporca 3 Al palo interno Sporca Allo specchio Destra 4 Lunga Forse sporca In fondo Forse sporca In fondo 50 Al vuoto Destra 4 Sudossetto Salta No taglia No taglia Per sinistra 3 3 In allo stop Sinistra 4 50 Fine muro Sinistra 2 2 Per destra 5 Per Array Sinistra 5 Stai sotto In destra 2 Lunga 5 Stai sotto In destra 2 Lunga 2 Lunga Sinistra 2 Al cartello 2 Per sinistra 4 Meno 4 Meno 80 Alla pianta Sinistra 4 4 Per al muretto Ritarda Destra 4 4 Per al palo Destra 4 Al palo Destra 4 In sinistra 2 4 In sinistra 2 2 Per destra 2 Sporca Fine Sporca Fine